Molti anni fa, esattamente nel 1972, è uscito un film epico diretto da Bruce Lee chiamato L'urlo di Chen terrorizza anche l'Occidente. Se non l'avete mai visto, guardatelo perché ha una scena di combattimento epica che supera qualsiasi scena di combattimento mai fatta in un film, ed è quella con Bruce Lee e Chuck Norris al Colosseo, quindi imbattibile. Ma dopo tanti anni io ricambierei il titolo in L'urlo di Quen che terrorizza anche l'Occidente, perché Alibaba è arrivata e sta rilasciando una serie di modelli incredibili uno dopo l'altro. In questa guida ne vedremo due, uno basilare per generare le immagini e un altro per fare l'editing e il compositing, per riuscire ad avere immagini tipo questa con un testo incredibile, oppure delle modifiche di questo tipo o sistemando solo un'immagine o unendo più reference come già visto in Context. Ciao ragazzi, io sono Dan e bentornati sul canale. A questo giro spero che si senta una bella differenza, soprattutto con l'audio, perché ho fatto qualche acquisto e adesso spero che fra microfono, cose aggiuntive che ho dovuto capire che servivano, che equalizzazioni, e vabbè, questo non c'entra niente per sentire l'audio dalle mie casse. Spero che fra questo microfono e quello che vedete qui ci sia qualche differenza migliore, anche perché ho sistemato l'equalizzazione, ho sistemato il compressore, il limiter, tutte cose che non so una cippa, ma bisogna capirle e impararle quando si fanno i contenuti, perché non si può buttare un video così. Io capisco che questa cosa non si capisca benissimo solo guardando la guida, ma c'è molto lavoro dietro, almeno a me piace fare le cose fatte bene e cerco di curare tutto nei minimi dettagli. Come sempre quando cambio qualcosa a livello hardware lo metto in descrizione, c'è la sezione col mio computer e la mia attrezzatura, trovate tutto quello che ho preso. Torniamo a parlare di questa azienda cinese che sta scendendo come una slavina di novità nel mondo AI. È partita con One, col 2.1, 2.2, ha rilasciato il suo modello LLM con Quen e adesso siamo a un altro modello che ci permetterà di generare sia immagini che fotoritocchi e composizioni. Vedremo questi due modelli in due parti del video, li ho messi insieme perché alla fine condividono text encoder e VAE, è solo il modello che cambia e il workflow di come vengono usati. Sto parlando di due modelli in particolare, ovvero Quen Image, che è il modello dedicato alla generazione delle immagini col text to image, con una capacità di comprensione del testo veramente pazzesca, soprattutto di riportare il testo come glielo avete scritto. E successivamente è uscito Quen Image Edit, una versione per fare fotoritocco e compositing partendo da delle immagini e da delle reference, un po' come se fossero Quen Image Flux One Crea Dev, mettiamo, visto l'ultimo uscito, e Quen Image Edit è Flux One Context Dev. Li paragono ma non sono proprio uguali. Vediamo in dettaglio con i dati tecnici come differiscono. Come potete vedere, Quen Image ha il livello più alto di miliardi di parametri. Questo dato è un po' complesso da vedere in generale perché non è solo un fatto di quanti ce ne sono in totale, ma alle volte è l'elaborazione e come vengono usati a essere diverso. Quindi è un valore comunque grosso, ma non sempre da vedere nella sua totalità, diciamo. Quindi non per forza il numero più alto è la conseguenza di un miglior risultato, però in questo caso c'è. Abbiamo poi un'architettura multimodal diffusion transformer, c'è sempre un VAE a 16 canali che quindi permette di fare il testo ben definito, e come clip e text encoder abbiamo Quen 2.5 VL da 7 miliardi di parametri, che è praticamente il loro LLM capace anche di comprendere immagini e quindi descriverle di conseguenza. In poche parole si sono fatti un po' tutto in casa, il modello, il clip e il VAE, tutto fatto da loro senza andare a pescare da altre parti. Poi sapete com'è, essendo tutto open source magari si sono basati anche su cose prese da altri, però questo non sempre viene detto ufficialmente. Ho messo come ultimo punto Not Safe for Work, ma non è un Not Safe for Work completo. Nel senso che non è limitato come può esserlo Flux One, ma non genera completamente tutto. Sicuramente bisogna fare attenzione, se gli dite alcune cose può essere che le fa, altre cose cerca di arrivarci ma poi c'è una specie di censura minima che non fa venire fuori quello che volevate. Questo può essere utile perché non è completamente chiuso, ma sappiamo benissimo che i LoRa permettono di fare qualsiasi cosa ci viene in mente. Quindi appena arriverà la valanga di LoRa che seguirà Quen Image potrete fare qualsiasi cosa
cosa sicuramente. L'ultima parte in basso invece è dedicata al fatto che sia un base model o un modello distillato. Qual è la differenza? Che il base model con Stable Diffusion XL potevano fare i custom models. Oggi come oggi fare un custom model secondo me su un modello così pesante con tanti parametri è abbastanza impraticabile per tanti e non tutti hanno l'interesse a farlo, dato che già con i LoRa si riesce a fare tante cose, però abbiamo un CFG maggiore e abbiamo il negative prompt. Infatti in QuenImage potete usare anche il negative, al contrario di Flux che non ha il negative, essendo distillato e quindi è CFG 1. Il vantaggio è che, come vedremo dopo, possiamo applicare un LoRa successivamente per velocizzare e quindi variare anche questi valori. Questo perché abbiamo la possibilità di scendere, non siamo limitati fin dall'inizio. Se invece guardiamo solo il text encoder, secondo i dettagli che ho trovato online, che non sono sempre affidabili al massimo, ma il più delle volte lo sono, anche se bisogna vedere se si riferiscono esattamente a quei modelli utilizzati dalle varie aziende. Però Qwen 2.5 VL usato come text encoder in QuenImage ha 7 miliardi di parametri. Se lo confrontiamo con l'UMT5 XXL usato con WAN 2.2 o 2.1 ha circa 6 miliardi di parametri, quindi qualcosina in meno. Mentre il T5 XXL ho trovato che ha 11 miliardi di parametri. Mi sembrano tanti, però non ho trovato altre informazioni. Non vorrei che sia una versione non esattamente uguale a quella usata per Flux One, però mi riportava sempre questa cifra. Potete capire che non sempre questi dati danno un risultato preciso che si potrà avere poi dopo. È anche vero che non sempre con QuenImage i risultati sono fantastici rispetto a Flux One, che nel complesso è stato un ottimo modello. Se consideriamo che a distanza di un anno, soprattutto con Cria, dà dei risultati veramente molto interessanti. Ma non dilunghiamoci ancora di più, perciò andiamo a vedere la prima parte con QuenImage e poi seguire la parte con QuenImage Edit su ConfUI. Sono sulla pagina del nuovo modello per generare immagini di Alibaba. Per capire come si pronunciava questo nome sono andato a vedere su Google Traduttore, perché mi piace sempre pronunciare tutte queste cose nel modo corretto, almeno spero di pronunciarle sempre nel modo corretto, ma non è sempre così facile. Ho scoperto una cosa interessante, perciò andando qua su Google Traduttore e sentendo come lo pronuncia, Quen è Quen, ma una cosa che ho visto è che impostando il cinese viene automaticamente tradotto così in mi scusi, con la pronuncia Quen. Perciò è sempre Quen la pronuncia, ma sappiate che in italiano significa mi scusi. Perfetto, era giusto per avere questa traduzione e anche in inglese viene excuse me. Perciò è un modello che si scusa inizialmente per aver forse rivoluzionato troppo il mercato e Alibaba giustamente sta spingendo al massimo su ogni cosa che presenta, sia il modello LLM Qwen 2.5 oppure con WAN 2.1. Tra l'altro ora mi viene il dubbio, WAN cosa vuol dire in cinese? 10.000, perfetto. Quindi era 10.000 2.1. Poi non so quanto siano affidabili queste traduzioni. Comunque, cos'è questo modello? È un modello che vi permetterà di generare immagini come fate con esempio Flux One. Nella seconda parte vedremo anche Edit, che è la sua versione in stile context, diciamo. Arriva a gamba tesa Alibaba sfidando completamente tutti gli altri modelli e dando degli ottimi risultati, perché vedete potete fare un sacco di cose e grazie al fatto sia che ha 20 miliardi di parametri con architettura Multimodal Diffusion Transformer e sia anche perché ha un text encoder basato sul loro LLM 2.5, quello però da 7 miliardi di parametri. Qua fa vedere un po' di cose, ma come sempre noi andremo a usarlo su ConfUI. Diciamo secondo me che qui sono risultati fantastici, ma è anche difficile riuscire ad avere un testo così perfetto sempre. Lo avete soprattutto se fate cinese e inglese. Se iniziate a farlo in altre lingue non sempre riconosce le parole e inizia a mischiarle. Ma andiamo a vedere la sua pagina Hugging Face, la troviamo andando a questo link. Vedete che specificano che è un text to image. Qui ripete sempre le stesse cose perché è sempre così fra GitHub e Hugging Face, ma se andiamo in File and Version, come sempre loro rendono disponibile il modello utilizzabile in altre forme rispetto a ConfUI. Noi non andremo a scaricare questo, ma andando sulla pagina di Confi.org dedicato a questo modello abbiamo sempre la spiegazione, dove anche precisano che è licenza Apache 2.0, che è molto simile a quella MIT. Avete una libertà praticamente massima di fare qualsiasi cosa.
Se scendiamo qua sotto ci sono i vari modelli che potete scaricare al di là dei workflow che vediamo fra un attimo. La versione BF16 che pesa la bellezza di 40 GB, la versione FP8 da 20 GB e poi anche altre versioni che non vediamo in questa guida. Ovviamente la versione BF16 è quella più pesante in assoluto, perciò è meglio scendere un pochettino e andare sull'FP8, soprattutto se avete un RTX 40 o un RTX 50 che riescono a livello hardware a essere compatibili con l'FP8 e dare una velocità maggiore. Se voi cliccate qui vi porta alla pagina di Confi.org dedicata a QuanImage, ovvero questa. Se andiamo in File and Version abbiamo diversi file, se fate Split Files ci sono i Diffusion Models, il Text Encoder e il VAE. Iniziamo col Diffusion Models. Allora qui come dicevo abbiamo due versioni, quella più alta di qualità che è la BF16 e quella in FP8 e 4 M3FN. Scegliete quale volete delle due, ma vi consiglio di partire sull'FP8, anche se dopo vedremo i GUF come sempre, che sono una versione quantizzata che vi permette di risparmiare un po' di VRAM. Per scaricare come sempre si clicca sull'icona, vedete viene Download File e dovete essere registrati al sito. Torniamo su, andiamo in Text Encoder e qua c'è la versione di Qwen 2.5 VL7B sia FP16 che FP8 Scaled. Stesso discorso di prima, ricordate che tutto va a sommarsi sul vostro sistema fra VRAM e RAM, perciò dovete un po' fare o dei test o un calcolo su quello che può gestire il vostro computer e anche in questo caso lo mettete in download. Torniamo su, abbiamo il VAE, qua non c'è tanto da scegliere, lo mettete in download e avete tutti i file. Se invece preferite usare i GUF, che sono quei modelli che vi dicevo permettono di risparmiare un pochettino di VRAM, ma ovviamente non sono più veloci, anzi potrebbero rallentare un po' anche l'esecuzione perché c'è una fase quasi di decompressione di questi modelli per semplificarla. Andiamo su questa pagina che è fatta da City96, che è famoso per fare i GUF di tutti i modelli, e se andiamo in File and Version troviamo tutti i modelli per QuanImage. Partiamo dal Q8_0 che è quello più alto, vicino al BF16 che avete visto prima nonostante sia la metà, e man mano scendiamo sempre di più fino ad arrivare al Q2K. Ovviamente più si scende e più il peso diminuisce e con esso anche la qualità del modello, perciò non scendete in modo esagerato a meno che non volete proprio fare generazioni su computer con hardware molto limitato. Magari comunque si riesce a fare qualcosa anche col Q2, ma non vi so dire perché non ho mai testato versioni così basse. Oltre al modello GUF possiamo avere anche il Text Encoder. Se voi andate in questa pagina di Unslot, andiamo in File and Version, troviamo tutte le versioni GUF di Qwen 2.5 VL7B. Guardate essenzialmente questi dal Q2K fino al Q8 ed è lo stesso discorso. Il migliore è il Q8 e si scende fino al Q2K. Successivamente per Edit dovremo scaricare un altro file che vedremo in dettaglio, che è esattamente questo qui. Se vi interessa Edit scaricatelo già adesso, se non userete QuanImage Edit ignoratelo, ma comunque lo vedremo anche nella seconda parte. E come ultima cosa scarichiamo il LoRa, che ci può aiutare tantissimo a velocizzare la generazione, perché essendo un modello abbastanza pesante potrebbe metterci più tempo a generare, dato che loro consigliano 20 step di base, ma in realtà Alibaba addirittura consiglia 40. Questo LoRa vi permette di velocizzare. Andiamo un po' a perdere di qualità alle volte, ma non in modo così incredibile. Perciò andiamo sulla pagina del LoRa fatto da LightX2V, gli stessi che hanno fatto quello per One 2.2, One 2.1, che vi aiutavano ad abbassare gli step e generare più velocemente. Andiamo in File and Version e qui potete scegliere quale volete. Abbiamo la versione a 4 step e la versione a 8 step, e la differenza fra questi è appunto quella che è scritta nel file, ovvero se volete generare a 4 o se volete generare a 8. Fate delle prove, io ho spesso usato quella a 8, come vedete hanno lasciato anche la versione 1.0, ma l'ultima è la 1.1. Mettete in download su quale volete provare e a questo punto possiamo spostarci su ConfUI. Lo so, capisco, FP8, FP16, Scaled, Q8, KS, tutte cose che uno non vorrebbe sentire quando sta iniziando, ma che ahimè bisogna imparare ad usare, perché altrimenti non ne uscirete più se volete continuare a usare ConfUI. Ma per aiutarvi io ho creato una web app con il repository su GitHub per capire qual è la combinazione migliore da usare sul vostro sistema. Basterà mettere la vostra scheda video, quanta RAM avete e vi consiglierà una combinazione ideale.
uguale. Ovviamente poi tutto può essere ottimizzato in maniera incredibile su Config.ui, ma trovate il link in descrizione. Io ovviamente l'ho già aperta per fare il video, ma una cosa che vi consiglio di fare prima di aprirla è questo. Andate nella cartella di Config.ui, la root dove ci sono tutti i file di avvio anche, andate in Update e fate Update Config.ui Bet. Vi apre il prompt dei comandi, fa dei controlli e se serve vi fa l'update. Poi tornate su e avviate Config.ui. Una volta che siamo dentro, fate Manager e fate Update All. Così avete la certezza di aver aggiornato tutto, dato che quando esce un nuovo modello servono dei nodi nuovi. E se non aggiornate è facile che non ce li avete questi nodi. Vedete, io sono alla 3.51 del 28 col manager alla 3.36. Fatto questo vi farà riavviare Config.ui e avrete la vostra web UI aggiornata. Ultimamente Config.org stanno facendo grossi aggiornamenti. Io vorrei fare una guida aggiornata, dato che ne avevo fatta una un po' di tempo fa che vi spiega come usare Config.ui da zero. In quella guida l'interfaccia era leggermente diversa. Se voi andate adesso qua dove c'è la C, che è il nuovo logo di Config.ui, e fate Settings, andate in menu, fate Disable, tornerà comunque quella vecchia interfaccia iniziale. Non so come mai continuano a tenerla dentro, ma forse perché piace ancora a tanti. In questo modo vi ritroverete con quella guida che avevo fatto, ma cliccando qui dove c'è l'ingranaggio e facendo menu top, tornerete a quella nuova. Avevo fatto anche un podcast con 3 episodi dove spiego questa web UI a un mio amico che non ha mai generato con l'AI. Aveva un'interfaccia simile. Dico simile perché, come dicevo prima, stanno continuamente aggiornandola. Adesso hanno fatto le modifiche più grosse, soprattutto al menu qua in alto. Non hanno una linea precisa perché stanno continuando ad aggiungere cose un po' strane e un po' particolari, come il fatto di avere ora 2 barre che dicono essenzialmente la stessa cosa. Quale sia la necessità di avere 2 barre così? È vero, qua c'è un menu in più, però mi sembra un po' confuso al momento come interfaccia, soprattutto perché ora c'è spazio in meno, c'è una barra doppia e la cosa importante è vedere i nodi, non tanto le cose intorno. Ma adesso dovreste vedere anche questa minimappa che vi fa spostare e ora ci sono tutti questi menu a fianco più particolari se dovete salvare, aprire e tutto il resto. Però appena veramente si fermano un attimo e mi sembra stabile come interfaccia, farò una guida da zero, anche se temo che questa situazione non ci sarà mai e dovrò comunque farla mentre aggiornano tutto. Probabilmente sarà così, però almeno c'è una guida aggiornata che vi aiuta a capire come usare questa web UI da zero. Prima di vedere i workflow però, dove li mettiamo questi modelli che stiamo scaricando? Aprite la cartella Models di Config.ui, che è questa qui, vedete, Config.ui Models. Se torniamo sulla pagina di Config.org, loro qua sempre vi dicono dove vanno messi i modelli e vi fate un'idea precisa. E come vedete, se avete scelto i modelli FP8 o BF16, dovete metterli nella cartella Diffusion Models, questa qui. Diffusion Models. Entrate qua, se volete fate una cartella, se no lo buttate dentro come fanno vedere loro. Comunque sia, verrà visto. Io alle volte faccio le cartelle perché così è più ordinato, visto che si può arrivare ad avere tanti modelli diversi. Il LoRa dobbiamo metterlo in LoRa. Anche qua io faccio le cartelle divisi per i vari modelli, così almeno so a cosa sono associati. Saliamo su. Il text encoder, se avete scaricato quello FP8 o FP16, va messo in text encoder. E per finire abbiamo il VAE che va messo qua. Anche qui ho fatto la cartella Qwen Image e vedete il VAE. Se invece avete preferito i GUF, vanno messi in 2 cartelle diverse, al di là del VAE che va sempre in VAE. Il text encoder va messo in clip, questo qui, mentre il modello va messo in unit. Anche qua ho fatto la cartellina e vedete sia Qwen Image che Qwen Image Edit, che vedremo dopo. La cosa interessante è che questi 2 modelli condividono tutto, perciò se volete iniziare a usare Qwen Image Edit non dovrete riscaricare text encoder, VAE e tutto, ma solamente il modello in sé. Iniziamo guardando i workflow fatti da loro. Se facciamo la C qua in alto, dopodiché Browse Templates, andiamo in Image, abbiamo sia Qwen Text to Image che Qwen Image Edit. Facciamo il primo. È un workflow abbastanza semplice perché c'è solo il caricamento del modello, del clip, del VAE, dopodiché c'è la generazione in sé. Qwen Image è un modello base, non è un distillato da altri modelli, perciò abbiamo un CFG maggiore. Possiamo usare anche il negative, al contrario di Flux One.
Queste note che mettono sono per farvi capire, usando i vari modelli, come impostarlo. Perciò facciamo File, Open. Io come sempre sono nella cartella che ho clonato dal mio repository di GitHub. Se scendete c'è la cartella Qwen Image e abbiamo un po' di workflow. Vediamoli in questo ordine. Vedremo prima text to image e dopodiché ho fatto due varianti che nel dubbio le ho lasciate perché mentre facevo i test ho pensato magari a qualcuno possono servire queste due visioni, ovvero con un secondo passaggio con Crea oppure con WAN 2.2. Ma iniziamo col text to image. Quando aprite un workflow del quale non avete i nodi, come sempre vi farà l'elenco. Adesso, se non ricordo male, vi permette di installarle direttamente dalla finestra che appare subito. Nel caso l'avete chiusa o non ve lo permetta, fate Manager e fate Install Missing Custom Nodes. Qua fa l'elenco di tutti i nodi che vi mancano, fate la spunta, fate Install, dopodiché si riavvia ConfUI e avrete tutti i nodi mostrati correttamente. Una cosa interessante è che se voi cliccate qua sotto diventa la manina e così potete spostarvi senza muovere i nodi, perché diventa abbastanza fastidioso il continuare a spostarsi spostando nodi senza volerlo, perché si prende dentro col mouse. Avviciniamoci qua. Prima di tutto, come sempre, fate R sulla tastiera nel dubbio e così almeno sapete che vi fa vedere i modelli che avete voi. Qui selezionate Qwen Image, io ho messo il GUF. Se non volete usare i GUF non installate neanche il nodo a questo punto, collegate quest'altro, lo impostate nel caso in FP8 se avete la versione FP8, se volete farlo andare in quella modalità. A seguire abbiamo i clip, stesso ragionamento, io uso sempre i GUF, qua caricate il modello GUF, altrimenti caricate la versione FP16 o FP8. Qua sotto come sempre mettiamo il VAE legato a Qwen. Questi tre blocchi sono la base di ciò che serve per generare, ovvero la parte col modello che ha tutte le informazioni all'interno sulle immagini con cui è stato addestrato, poi abbiamo il test encoder basato su un LLM che interpreta il testo e glielo spiega diciamo al modello, dopodiché abbiamo il VAE che si occuperà di tradurre il rumore generato dal keysampler in un'immagine vera e propria. Qua sopra abbiamo poi il caricamento dell'ora e il model sampling. Se voi non volete usare il LoRa semplicemente lasciatelo così com'è, altrimenti se volete abbreviare di parecchio la generazione cliccate sopra, fate così e togliete il bypass. Qui caricate il vostro LoRa legato a Qwen Image, io ho messo quell'8 step e in questo modo potete seguire le indicazioni che ho messo qua, ovvero di cambiare gli step a 4, 8 e il CFG a 1. Dovete fare delle prove perché non viene sempre benissimo usando il LoRa. Effettivamente togliendolo e mettendo 20 step se non di più i risultati sono spesso sensibilmente meglio. Però è anche vero che se non volete aspettare troppo e dovete fare delle prove, magari vi può venire utile usare il LoRa che vi velocizza di tanto la generazione. Lo svantaggio è che dovete mettere CFG a 1 e col CFG a 1 il negative viene ignorato completamente. È diciamo un qualcosa che va a semplificarvi ma al tempo stesso vi toglie qualcosa. Bisogna sempre considerare tutto nel complesso. Dopodiché abbiamo il positive prompt e il negative. Come dicevo prima, essendo un modello non distillato, ha un CFG di 2.5 consigliato. In questo modo potete usare il negative, quindi dirgli cosa non deve fare. Ricordatevi sempre che funziona in questo modo. Nel positive descrivete tutto nel modo più dettagliato possibile, perché ora che ci sono questi text encoder potete veramente descrivere la scena in modo estremamente dettagliato, soprattutto con Qwen Image. Ora lasciate perdere questa descrizione perché è lasciata così per test veloci, ma qui se gli fate una descrizione molto lunga dicendogli anche cosa deve scrivere è estremamente facile che Qwen vi segua. Al contrario, nel negative dovete scrivere quello che non volete. Facciamo un esempio, vi fa un oggetto che non gli avevate chiesto e continua a rifarlo, lo scrivete qua dentro, ma mi raccomando non scrivete non fare questo, non fare quello, semplicemente scrivete il nome dell'oggetto o il colore o come non deve essere o cose di questo tipo. Non ditegli non fare un cane, non fare il gatto, perché non ha senso. Prendiamo ad esempio i prompt che hanno fatto loro. Se noi andiamo ancora su GitHub ma sul blog del text to image, se scendiamo qua sotto ci sono un po' di esempi. Questo vabbè è tutto in cinese, lasciamolo così com'è, ma se andiamo qua per esempio troviamo questo. È molto difficile che vi dia sempre delle parole scritte bene così. Dal mio punto di vista io i test che ho fatto non sono così perfetti, ma magari riuscite ad arrivarci abbastanza. Vedete, è proprio scritto in modo estremamente umano, non dovete
dovete fare robe in stile Stable Diffusion con troppe virgole in modo troppo robotico, e il pezzo dove andate a dirgli cosa deve scrivere è proprio aperte virgolette e scrivete tutto quello che ci deve essere dentro. Teoricamente dovrebbe scrivervelo. Considerate che è estremamente vicino a quello che gli scrivete voi, ma facciamo una prova. Lo copio esattamente com'è e vediamo se ce lo rifà. Io glielo butto qui, lasciamo il negative vuoto e per far veloce attiviamo il caricamento dell'ora, e se scendiamo qua sotto abbiamo la latent. Lasciate perdere che ci sia scritto SD3 perché sono solo etichette sopra dei nodi, in realtà quello che ci serve è quello che ci fa inserire. Io ho messo delle risoluzioni consigliate, ma potete mettere quello che volete voi, anche perché queste sono un po' alte. Bisogna vedere se il vostro sistema ce la fa a fare risoluzioni così, altrimenti andate su risoluzioni stile Flux un pochettino più avvicinabili, come ad esempio il 1024x1024. Mentre se saliamo, qua vedete che gli step sono su 20, il CFG su 2.5 e il sampler name e lo scheduler sono su Euler e Simple. Questo è proprio il settaggio di base, ma non dovete per forza fermarvi qui, ovvero che potete anche aumentare gli step e diminuirli e vedere se viene qualcosa di buono, ovviamente al di là dell'ora attivato adesso, perché in questo caso devo mettere per forza 8 e il CFG è 1. Se io non attivo l'ora posso anche giocare un po' su questi valori, mentre per il sampler name e lo scheduler avete tutte queste voci che potete sperimentare. Non è detto che vengano meglio, potrebbero venire malissimo, e così come lo scheduler. Queste due voci vanno insieme, nel senso che sono dei metodi di elaborazione dei vari step, e non è detto che con questo modello in particolare vadano tutti perfettamente. Potrebbe essere che mettendo days, per esempio, con Simple vi venga qualcosa di terribile. Dovete fare un po' di prove. Adesso si stanno diffondendo anche dei sampler e degli scheduler che al momento non sono qua dentro, ma non so se li aggiungeranno poi. Bisogna installare un nodo esterno che non è neanche sul manager. Io direi che è meglio aspettare che lo implementano e capire meglio poi come utilizzarlo. Fatto questo, l'elaborazione viene passata al Videcode, che decodifica il rumore della latent in un'immagine vera e propria, facendovi la preview e il salvataggio dell'immagine. Allora facciamo giusto un test e vedere se riesce a scriverci la stessa cosa. Ovviamente io sto usando il LoRa, potrebbe magari peggiorare l'immagine, ma vediamo giusto come test cosa viene fuori. Perfetto, ha finito di generare, vediamo se la scritta è giusta. Allora, vediamo la scritta partiva da... ok, vabbè, fino a qui è giusto. In questo caso l'ha fatta abbastanza giusto, adesso lo sto guardando velocemente, ma mi sembra che sia tutto scritto giusto. In questo caso ce l'ha fatta. Mi è capitato con altre che non ne voleva proprio sapere, ma una cosa che vi dico è: se state sull'inglese o sul cinese è molto più aderente al testo. Se scrivete in italiano, prendi l'iniziativa e qualcosa la cambia. In generale comunque è molto più preciso di Flux One sul testo se dovete fare qualcosa. Sulla qualità delle immagini non sono così convinto, nel senso che da quando è arrivato Kria di Flux One è vero che quel modello tende un po' troppo a desaturare e a fare delle immagini di un determinato tipo, però anche è vero che questo modello le fa troppo saturate spesso e un po' finte. E ricordiamoci sempre che adesso arriveranno tonnellate di LoRa e potremo andare a intervenire in quel modo, ma come dicevo prima io ho fatto dei workflow mentre testavo, così a caso. Chiudiamone alcuni qua. Ma se per caso stai guardando questa guida non sulla tua workstation o semplicemente vuoi aprire un workflow, un'immagine generata e vedere come è stata fatta, che nodi ha dentro, che prompt, che settaggi, ho creato una web app che si chiama Workflow Inspector, che vi permetterà semplicemente tramite browser di caricare un file compatibile o direttamente il JSON e vedere la lista dei nodi integrati, le note scritte dentro, un'anteprima di come è il workflow e i settaggi con cui è stata generata, come il prompt, gli step, il CFG e tutto quanto, dalla comodità del vostro browser, anche da smartphone. Trovate il link sempre in descrizione. Se fate open, per esempio il primo è con Flux Kria, anche qua se non vi trovo i nodi, come sempre li installate dalla finestra che viene fuori o fate manager e install missing custom nodes. Cosa fa questo workflow? Sembra immenso, però in realtà è solamente raddoppiato. Carica due volte, prima carica QAnyImage e fa la generazione col testo che gli avete dato. Una volta che ha finito passa l'immagine, la decodifica prima e la ricodifica e la manda come latent al secondo passaggio, dove con
con Krea fa diciamo una specie di miglioramento con un denoise di 0,15, però con meno step. Io tutti questi valori li ho impostati dopo un po' di test, ma non sono valori rigidi, ovviamente potete cambiarli. Adesso guardiamolo in dettaglio. C'è un primo gruppo che è questo qua, perché in questo workflow ho voluto provare questi nodi, poi decidete voi se volete usarli o meno, e sono i nodi con il multi GPU. Lasciate perdere come si chiamano, perché non è solo per chi ha più GPU, ma anche per chi vuole usare una specie di memoria virtuale VRAM. Qua viene spiegato come impostarlo di base, ma potete variare voi come preferite. Ho dato la libertà con 3 nodi su come caricare i modelli e il text encoder in entrambi i passaggi, perché se volete usare questo nodo anche per il caricamento del modello potete collegarlo qui, ma io di base l'ho fatto solo per il text encoder. Cosa fa questo nodo? In pratica gli dice che una volta attivato con Use Author VRAM, impostando questo valore fra un qualcosa che è consigliato da 2 a 4, andate a utilizzare la RAM come se fosse VRAM della scheda video. In realtà c'è già questa cosa con l'offloading, ma questo nodo qui vi permette di personalizzarlo in modo un pochettino più avanzato. Può aiutare, ma ricordatevi una cosa, la RAM dovete averla, questo è il problema principale. Non è che potete prendere e dirgli sì dai aggiungimi cose e magari avete 16 giga di RAM. No, qua è utile se avete tanti giga di RAM. Ok, andate a bypassare la problematica magari della VRAM sulla scheda video, ma se poi non avete 32 giga, 64 giga o anche di più di RAM è praticamente inutile. A questo punto dovete comunque abbassare di quantizzazione e scegliere altre cose, però può tornarvi utile. Quindi in entrambi i passaggi io l'ho già impostato così, con un valore di 2.0 che lui sul text encoder GUF, quindi ottimizzazione massima, anche di qua, vi sposta parte di quello che farebbe sul scheda video sulla RAM. Al di là di questo, se volete potete farlo anche sul modello, il resto è esattamente quello che abbiamo visto prima. Io ho già attivato il LoRa qua di base perché potrebbe essere più lunga la generazione e almeno la velocizzate. Rimane lo stesso discorso del positive, del negative. Qua sotto come prima abbiamo la latent, ma ho messo i valori esterni perché li passa sia al primo passaggio e sia a quello successivo. Voi mettete il width e l'height, siete sicuri che così passa la risoluzione a entrambe le generazioni. Dopodiché abbiamo esattamente tutto come prima. Il secondo passaggio cosa fa? Vi fa l'anteprima e almeno vedete se sta andando bene o male, perché eventualmente potete anche fare una cosa. Tutta questa parte qua la selezionate e fate bypass. Così prima generate con Qwen e vedete se arrivate a un buon risultato. Una volta che l'avete trovato, magari mettete il seed fisso, togliete il bypass da questa parte e poi fate il refine, diciamo, con Flux. Con Flux è lo stesso discorso delle altre generazioni. Quello che cambia è che vi consiglio di usare Krea, ho messo un guidance leggermente più alto e ho abbassato gli step in modo tale da velocizzarlo un po' di più, ma potete anche aumentarli qua, dato che col dev sarebbe da fare 20, 30, ma già con 10 riesce ad aggiungere un pochettino di più e volendo potete anche ammettere un LoRa per migliorare o dare uno stile o quello che preferite. Una volta che è finito, al di là di farvi vedere la preview e il save image, vi fa un comparer fra la prima parte e la seconda e vedete quanto è migliorato. Stesso discorso, cambia solo il modello. Se fate file open e andate su WAN 2.2, la prima parte è esattamente uguale, la seconda usa WAN 2.2 low noise con impostato il LoRa per farlo andare più veloce, che è sempre quello di LightX 2V. Trovate il link qua sotto, lo mettete sempre nella cartella LoRa. Io vabbè qua gli avevo aggiunto anche Instareal, ma non è necessario se voi fate il toggle. Anche in questo caso, se non avete questo nodo, vi avviserà e potete installarlo e vi permetterà di fare un image to image con WAN 2.2, cercando di aggiungergli leggermente una qualità superiore, ma tutto dipende sempre dall'immagine generata con Qwen. Alle volte è fatta veramente bene, altre non è così convincente secondo me. Con questi due modelli, o Flux One Krea o WAN 2.2, si riesce a migliorarlo un pochettino. È ovvio che tutto sto giro ci mette un pochettino di più, magari vi permette di dare una maggiore profondità. Stessa cosa di prima, una volta che è finito vi fa il comparer. Ma visto Qwen Image di base, ora possiamo passare alla versione edit. Perfetto, abbiamo visto Qwen Image e ora è il momento di passare a Qwen Image Edit per fare fotoritocco, tutto quello che volete, partendo da un'immagine o anche più di una. Allora andiamo a vedere sempre su ConfUI.
Siamo ancora sulla pagina di QuenImage su GitHub perché nella stessa parlano sia del modello base, il text to image, che l'edit. Infatti se noi clicchiamo qui abbiamo il link alla pagina ufficiale di QuenImage Edit. Questo modello è praticamente sulla stessa linea di iDream E1 e soprattutto Flux One Context Dev, anche se in realtà dà dei risultati secondo me incredibilmente migliori, perché almeno io personalmente sono rimasto abbastanza deluso di Context, dato che è estremamente difficile fare soprattutto i compositing con più immagini, mentre in questo caso con QuenImage Edit è estremamente semplice. Un modello secondo me deve essere semplice e veloce da usare, non posso perdere tempo a fare un workflow incredibile per assecondare delle mancanze del modello. Avendo fatto un po' di test, senza impazzire ho già avuto dei buoni risultati con QuenImage, mentre con Context dopo tantissimi test non ero riuscito ad avere cose che mi soddisfacevano. Se andiamo in file inversion abbiamo sempre il modello come lo rilasciano loro, ma non è quello che serve a noi. Se andiamo su confi.org, nella pagina dedicata, abbiamo i link ai vari modelli che hanno caricato loro. Come dicevo prima, il text encoder, il VAE e anche lo stesso LoRa per velocizzare sono gli stessi, perciò non dovete riscaricarli se state già usando QuenImage o se avete visto la prima parte della guida. Dovremo scaricare solamente il modello e se andiamo a questa pagina che trovate cliccando qui e andiamo poi in File Inversion su Split Files, Diffusion Models, abbiamo come prima i due modelli, quello BF16 e FP8. Come sempre forse è consigliabile andare sull'FP8, a meno che non avete veramente un sistema come una RTX 6000 Pro, generalmente è più avvicinabile all'FP8, se non i GUF come dicevo prima, che vediamo adesso. Andiamo a questa pagina, che ovviamente linko tutto in descrizione, fate File Inversion e qua sotto, come vedevamo prima, abbiamo dal Q8 fino al Q2. Questo in realtà è molto simile al BF16 ed è forse quello più consigliato, poi man mano si scende di qualità e anche di peso. Text encoder è uguale, ma dobbiamo scaricare un file che dicevo prima, se non l'avete già scaricato vediamo adesso dove scaricarlo. Andiamo di qua, è la stessa pagina del text encoder che abbiamo visto nella prima parte, ma se scendiamo dobbiamo scaricare questo modello, è 1,35 GB e lo mettiamo in download. Il LoRa per velocizzare è il medesimo, quello che avete scaricato prima, scegliete se volete quello a 4 step o 8 step e lo mettete in download. Torniamo sulla pagina di ConfUI e vediamo dove vanno messi questi modelli. Apriamo ancora la cartella Models, se avete scaricato la versione BF16 o FP8 va messa in Diffusion Models, come sempre decidete se volete la cartella o meno, potete anche buttarli così. Text encoder, VAE rimangono gli stessi, perciò non li guardiamo, ma andiamo su Unit se avete scaricato la versione GUF. Io ho fatto una cartellina come facevo vedere prima e abbiamo la versione normale ed edit. Per quanto riguarda il VAE rimane lo stesso, se però avete scelto il text encoder GUF prima dovete mettere quel file che vi ho appena fatto scaricare, cioè questo, e dovete rinominarli allo stesso modo sia il text encoder che questo file nuovo, almeno fino a instruct trattino. Il resto poi può essere nominato come il file che avete scelto, in modo tale che non vi faccia un errore nel prompt positivo quando andate a generare. Questo è un fix momentaneo perché City96, che è il creatore dei nodi, sta cercando di capire come sistemare questa situazione, ma al momento per far andare QuenImage Edit bisogna aggiungere questo file e rinominarlo in questo modo. Fatto questo andiamo su ConfUI, facciamo la C del logo e poi Browse Template. Se andate in Image e QuenImage Edit abbiamo il loro workflow base, che non è nulla di particolare rispetto a prima, ma si aggiunge il fatto che c'è un'immagine in caricamento al quale poi viene fatto un editing. Ma vediamo il workflow che ho fatto io. Facciamo File Open ed è il primo, QuenImage Edit Image to Image. Anche in questo caso se non avete determinati nodi vi farà l'avviso e li installate o da lì oppure fate Manager, Install Missing Custom Nodes e li installate. È esattamente la stessa cosa che abbiamo visto prima perché è QuenImage, ma si aggiunge una differenza principale, ovvero il Text Encode QuenImage Edit, che farà solo da tramite per dirgli come andrà editata l'immagine. Possiamo prendere due strade, ma in realtà in queste cose non c'è mai una linea predefinita, precisa. Io vi dico due strade perché sono le cose che ho testato personalmente, ovvero o l'editing di un'immagine oppure il compositing di due elementi per creare una nuova immagine. Vediamo il primo caso.
il caricamento di un'immagine, come può essere questa ragazza, generata già con QuenImage, che viene passata al Text Encode QuenImage Edit, sia positivo che negativo. Per fare giusto un esempio gli dico cambia il colore dei capelli in verde. Siccome è un'immagine che voglio modificare e non è un compositing nuovo, io la latent gliela passo con la stessa risoluzione dell'immagine originale. Vedete, prende esattamente il width e l'height che io sono riuscito a generare con QuenImage a 1664x928. Viene passato tutto come sempre al keysampler e il resto rimane uguale. Magari gli attiviamo l'ora e qua gli cambio su 8 e 1. Non ho messo di base così perché magari a una persona può non interessare usare l'ora per velocizzare, perché magari abbassa un pochettino la qualità del risultato finale. Io ho notato che usare 20 step e CFG 2.5 dà un risultato migliore. Alle volte magari è di poco, però può magari dare una differenza in certi contesti. Mentre il model shift di base è impostato su 3.10, però loro dicevano se si abbassa potrebbe dare un realismo maggiore, se si alza potrebbe dare un risultato migliore, ma tutto dipende da come state generando, perciò, come ho detto altre volte, cambiate pure i valori, ma fatelo uno alla volta, in modo tale che sapete cosa avete cambiato e cosa può essere che vi ha peggiorato o migliorato la generazione. Facciamo una generazione di test così vediamo cosa crea e cosa combina. Ok, perfetto, ha finito e ha fatto questa immagine. Allora, una cosa che ho notato che non ho capito esattamente perché me lo fa è il fatto di aggiungere un pezzo in più, fa un outpainting senza che gli venga richiesto, perché se voi guardate la risoluzione che gli viene passata è esattamente quella dell'immagine, eppure nonostante tutto è come se lui prendesse l'iniziativa, faccio vedere, porto qua l'immagine, e aggiungesse un pezzo in più. L'immagine non l'ha cambiata, fortunatamente è rimasta uguale, ha fatto un editing molto credibile perché viene abbastanza bene. Ecco, una cosa che fa male Quen sono gli occhi e i colori degli occhi. Se voi gli dite verde, azzurro, fa delle robe sparatissime che non si capisce perché faccia dei colori del genere. Ma vedete, qua la ragazza si vede a malapena e qua invece si vede tutta. Ha fatto questa barra in mezzo perché non c'era, cioè finiva qui. Non ho capito perché fa questa cosa di aggiungere da solo dell'outpainting. Non vorrei che sia questo nodo che prende l'iniziativa e aggiunge lui qualcosa in più, ma non dovrebbe. In ogni caso questo era per farvi vedere cosa viene fuori. Adesso proviamo a fare un compositing, ovvero attiviamo questo secondo nodo facendo tasto destro e set group node to always. Questo lo mettiamo su non bypass. Cosa succede? Qua gli posso mettere una ragazza, il viso, un mezzo busto, e qua sotto gli do un vestito. Questo nodo qua non so se l'hanno sistemato o se era Flux One Context che non capiva nulla di quando facevi le generazioni, ma usandolo con quel modello veniva un pasticcio. Invece qua Quen capisce esattamente cosa deve fare senza troppi problemi, almeno la maggior parte delle volte, non sempre perché non è perfetto neanche questo modello ovviamente, ma è molto più avanti di Flux One Contest secondo me. Quando usavo questo sistema lui mi metteva due immagini una a fianco all'altra e non ne uscivo fuori con Flux One Contest, bisognava fare un giro di nodi, di cose complicatissime. Qua invece è un workflow estremamente pulito secondo me e che non vi fa impazzire, avendo pure tra l'altro anche il negative. Ora proviamo a fare un compositing. Per esempio gli dico una cosa così, che la ragazza indossa il vestito rosso, è seduta in un caffè di Parigi, beve un caffè con uno stile fashion. Una cosa estremamente semplice che non va bene così. Ovviamente il prompt deve essere molto più elaborato e molto più descrittivo e dovete aiutarlo a capire. Non è semplice capire cosa vuole sapere per fare una cosa giusta, questo lo imparate facendo tante generazioni. Non si può con un click solo avere già un risultato su ConfUI, questa cosa è rarissima, ma una volta che avete trovato la giusta linea poi andate spediti. In questo caso però cosa devo cambiare? Magari mi va già bene così, cioè che l'immagine generata avrà la stessa risoluzione della prima immagine. Potrei essere già contento così, però vedete che c'è qualcosa che non va. 5760 x 3840 e direi proprio no. In questo caso dobbiamo mettere un limite, gli dico il lato più lungo che è la larghezza, fammelo 1024, questo cos'è? 1281 x 2004, l'altezza è 1024.
È ovvio che se potete passargli delle immagini grosse, passategliele, ma state dentro delle risoluzioni che possa accettare senza andare troppo oltre. E in questo caso io non voglio fare la stessa risoluzione perché voglio fare una nuova immagine proprio, e gli dico per esempio quella in 4/3, 1472 x 1140. In questo caso ha messo lui 1144. Ora, io avevo messo questo nodo per comodità, dato che gli si può passare la risoluzione, ma alle volte dietro a questi nodi ci sono dei calcoli sulla risoluzione precisa che viene passata, ed è anche per questo che mettevano quello di Stable Diffusion 3 o di altri, e spesso viene sistemata perché deve essere divisibile per 2 per evitare problemi. Comunque, una volta messa la risoluzione, gliela passiamo di qua e vediamo cosa ci tira fuori. Ha completato e vedete cosa ci ha realizzato, e io credo sia veramente incredibile. Portiamo qua quello che gli avevo detto di fare. La ragazza è questa e il vestito è questo. Allora, la ragazza posso dire che è sicuramente lei, perché è praticamente paritaria, l'ha fatta veramente bene. Il vestito, secondo me ci siamo, perché ha riportato addirittura la marca sul lato ed è veramente pazzesco. Ha messo tutti i dettagli che dovevano esserci. Ecco, adesso mi sono reso conto, questo è smanicato e questo no, quindi magari nel negative gli si può dire qualcosa oppure specificargli che è smanicato. Questi sono dettagli che vanno aggiunti. Vedo che adesso ha aggiunto anche una cucitura qua che non serviva, però secondo me siamo veramente già a un passaggio di affinamento. Io risultati così subito con Flux One Context non li ho mai avuti, bisognava impazzire con 1000 nodi e 1000 test. Ecco, poi se guardiamo l'immagine in sé nascono poi i veri problemi, perché mi metto qua così lontano in mezzo, sta cosa non ha senso di uno che beve un cappuccino e nel frattempo ne ha un altro sotto, perché dovrebbe farlo? Ma al di là di questo le mani sono perfette, la pelle insomma c'è un po' di cose strane. Queste sono cose che si risolvono con dei passaggi successivi. Bisogna poi affinare il risultato, ma se la base di partenza è questa è più che ottima, e ovviamente con un prompt semplicissimo, senza stare a ottimizzare niente, la versione 8 step e tutto quello che volete. Ovviamente, come dicevo prima, se mettete CFG a 1 non serve a niente il negative, perciò fate attenzione se volete il LoRa o se volete farlo con la massima qualità. Però secondo me i risultati con Image Edit sono molto interessanti. Stiamo andando verso dei modelli open weights su WebUI open source che pian piano non hanno più nulla da invidiare alle soluzioni online. Ci vorrà tempo, magari ancora qualche mese secondo me, ma già entro il 2026 penso che avremo raggiunto livelli pazzeschi sui nostri computer, e senza impazzire a creare workflow assurdi con migliaia di nodi e migliaia di ottimizzazioni. Qual è il verdetto finale? Allora, QuenImage sicuramente stupisce su tantissimi fronti. Se fate un prompt fatto bene come piace a lui, riesce a darvi delle generazioni abbastanza incredibili, soprattutto sul testo. Poi ci sono alcune note dolenti, ovvero il testo sì lo fa bene, ma soprattutto in cinese e in inglese. Quando cambiate lingua, preparatevi ad avere tante allucinazioni o artefatti. Non è detto che succeda, magari vi va bene che prende tutta la frase come gliel'avete scritta, però ho notato che con l'inglese fa molti meno problemi rispetto a scriverlo in italiano. Se invece parliamo della generazione in sé, non è sempre così fantastica, alle volte si incaponisce su alcuni dettagli. Come sempre, poi con nodi aggiuntivi, ottimizzazioni, LoRa si va a migliorare questa situazione. Io parlo del modello di base, giocando un po' con i settaggi che offre un workflow semplice. Ho fatto delle generazioni di prova fra QuenImage e Flux One Crea Dev. Adesso ve le metto a confronto per farvi vedere. Non sempre QuenImage fa una cosa migliore. È anche vero che Crea spesso fa le immagini un po' troppo desaturate, un po' troppo particolari. Deve piacere, però spesso mi convince un pochettino di più. Un dettaglio che ho notato che fa frequentemente QuenImage sono gli occhi strani, ma non tanto come fisionomia, ma come colori. Cioè, se voi gli dite occhi blu o occhi verdi, fa delle robe sparate completamente e molto irrealistiche. Non ho capito perché, cioè fa proprio gli occhi verdi accesi invece di fare un verde normale. Per il resto spesso le mani le fa bene, il testo lo fa eccellente quando riuscite a farlo fare, anche la fisionomia la fa abbastanza bene, segue il prompt come gliel'avete detto, perciò è molto più aderente a quello che gli dite di fare.
Dipende tantissimo dalle generazioni che fate, come dico sempre. Non è detto che sia per forza meglio di Flux One, ma non è neanche detto che sia peggio. Bisogna tentare, provare, anche se vi fa una generazione fatta male, magari cambiando il prompt, cambiando alcune cose, riuscite ad arrivare a un bel risultato. Io infatti vi ho fatto vedere, ho messo 2 workflow dove si fa un secondo passaggio in Kria o in One, e in quel modo magari riuscite a migliorare un qualcosa che non aveva fatto benissimo Qwen, ma avendo un'aderenza maggiore al prompt, magari parte facendo meglio la composizione e poi lo rifinite con una qualità di immagine magari migliore fatta con Kria o con One. Prima che partite a scrivermi, a dirmi del Sage Attention, lo so già, è una cosa che va avanti da tempo, ma ahimè non ho ancora avuto modo di mettermi là, installarlo, fare tutte le prove per riuscire a fare una guida che sia utile a tutti. E ricordatevi sempre, io le guide le faccio solo se sono utili a tutti, non se sono utili a 3 persone e poi tutti gli altri non riescono a farlo, perché è molto semplice fare una guida così, anzi non è una guida, è un video a quel punto, dal mio punto di vista. Io voglio fare una cosa che sia fattibile per tutti e quell'argomento è molto complesso e devo mettermi là, testare io per fare la guida, ma quasi sicuramente è fra le prossime, perché è necessario mettere Sage Attention ormai per velocizzare le generazioni e sto posticipando da troppo tempo, perciò arriverà, da qui a poco arriverà. Se non vi siete ancora iscritti, iscrivetevi e magari lasciate pure un like, e so che adesso ci sono anche gli hype che io non ho ancora visto, ma se per caso vedete il tasto hype, che siete fra quei pochi che stanno testando, mettete un hype già che ci siete, via. Ricordatevi che c'è il server Discord dove tanti altri utenti condividono, dove discutiamo di queste cose in modo più approfondito, e c'è la sezione problemi tecnici dove potete mettere gli errori completi, perché nei commenti è meglio evitare di farlo. Se volete supportare questo canale per farlo crescere, ricordate che c'è la pagina Patreon dove spesso condivido i workflow in anticipo sulle guide che farò, in modo tale che se volete iniziate a usarli prima per essere già sul pezzo o per collaborare alla guida stessa con vostri consigli o vostri punti di vista. E allora ci vediamo alla prossima guida. Ciao!